è la guerra a nudo. La motivazione incrollabile dei soldati al fronte per l'obiettivo collettivo della vittoria, nella vita di chi sopravvive, va in 1000 pezzi. Mi chiedo a volte che senso abbia. Lo hanno ucciso. Siamo stati sposati 12 anni e 6 mesi fa, in un attimo, ho perso tutto. La società a volte mi sembra stanca di noi vedove. Mi sento un peso. Le mie amiche mi dicono di rifarmi una vita. Solo al cimitero trovo persone che mi capiscono. In Caterina non ci sono più né presente né futuro, è tutto memoria. Quando riesce, sfoga il suo vuoto in uno più grande. Voglio scalare il Goverla, la montagna più alta dell'Ucraina. Metterò gli scarponi di Cossack. Mi prendeva sempre in giro, abbiamo lo stesso numero. Diceva che ho piedi grandi. A poco realizzerò da sola tutti i desideri che avevamo insieme. Altrove, la vita di Hanna è la stessa. Ci vuole incontrare nel centro di Kiev. Qui il marito è stato consacrato eroe. Si erano conosciuti su un set. Dopo la sua morte è subito partita per una tournée. Recitare è diventato l'unico modo per restare uniti. In teatro vivo le vite degli altri. Amo moltissimo Shakespeare, mentre la mia è per metà congelata, spenta. Ho bisogno di averlo accanto. Ho la sua foto stampata sulla borsa. Faccio tutto, dissimulo. Essere attrice in questo mi aiuta. Ma è una fatica immensa. Non c'è mai sollievo. Riesco a svuotare un po' di dolore e di rabbia con la poesia. Come a Caterina, nemmeno a Hanna lo Stato ha versato la somma prevista per le vedove di guerra. Il presidente Zelensky ha voluto onorare il loro sacrificio nel giorno dell'indipendenza, il 24 agosto. Le famiglie mutilate come simbolo davanti all'Ucraina e al mondo. Il numero dei soldati morti in battaglia è segreto di Stato. Non si sa nemmeno però quante vedove abbiano ricevuto le 15 milioni di hryvnia che lo Stato deve dare a compensazione. Il 20% subito e il resto in 40 mesi, ma questi tempi non vengono rispettati. La burocrazia per ottenerla è molto lunga. Le vedove devono dimostrare che il marito è davvero morto in battaglia. Tante mogli sono esauste, arrabbiate, e poi se non sono legalmente sposati o il marito è volontario è praticamente impossibile. Serve cambiare la legge. Sono decine e decine le pratiche che segue. Senza quei soldi, infatti, è impossibile mantenere la famiglia, immaginare una ripartenza. Ed è ancora la vita senza, la vita bloccata, che nelle ultime settimane ha portato in piazza le mogli dei soldati. Chiedono ora un tempo per la famiglia, di smobilitare i mariti che in 18 mesi non sono mai tornati dal fronte. Una delle cose più difficili in guerra è riorganizzare la propria vita dopo un trauma, come un lutto o l'occupazione. Bisogna pianificare tutto a partire dall'idea che la guerra potrebbe non finire mai. Per aiutare le comunità a risollevarsi, Natalia Zareska organizza terapie di gruppo nelle aree più colpite dell'Ucraina. Psicologa militare, ha scelto questa specializzazione dopo aver visto i soldati rientrare a casa nel 2014. Offriamo ai civili le stesse terapie dell'esercito, i traumi ormai sono gli stessi. Non è analisi in profondità perché non sappiamo nemmeno se il paziente avrà modo di venire all'appuntamento successivo. Potrebbe esserci un attacco o scappare in una zona più sicura. Raccontano le loro paure, il dolore. Noi li aiutiamo a restare funzionali. Le persone comuni devono poter tornare a lavorare e ad occuparsi dei figli. I soldati che faticano ad accettare una terapia, a combattere. Dima infatti non aspetta altro. Ferito al fronte, da 2 mesi affronta la riabilitazione con la stessa concentrazione della guerra. La mamma, Ludmila, è sempre accanto a lui. Così mi perdo il prossimo assalto, ho pensato quando sono rimasto ferito. Ecco, mio figlio è così.
Ora sono nei corpi speciali, facciamo operazioni oltre le linee nemiche. Voglio tornare subito al fronte. Non mi serve uno psicologo, ho solo degli incubi. Succede a tutti. Al fronte ci svegliavamo in 2 o 3, sudati, gridando. Nella quiete dei 46 ettari di parco di questo ex sanatorio per le elite comuniste alle porte di Kiev li aiutano anche nella parte più difficile, riprendere dimestichezza con la vita personale, lontana dal fronte. Ad un certo punto, e ci vorrà tempo, alla fine della guerra, per invertire questo meccanismo, nella mente dei soldati la normalità diventano i combattimenti, le trincee, uccidere, rischiare la vita. Tutto il resto diventa anormale. Anche la nascita di un figlio con la paura di perdere il marito al fronte. Si incontrano in questo centro fondato da Caterina. Da bambina passava ogni estate con la sua famiglia italiana. Dall'inizio di guerra più di 40% di donne perdono sui bimbi o nascono prima del tempo. Tutte queste donne sono fuggite senza nessuno dalle zone occupate. Delle loro solitudini ora hanno fatto una famiglia. Sono fuggita da Kharkiv. Mio marito è al fronte. Mi manca moltissimo. Si interrompe, ripensa alle telefonate in cui gli racconta di essere spaventata e il marito le ricorda che per lui, che combatte, è tutto molto più pericoloso. Abbiamo provato ad avere figli per 9 anni e non ci siamo riusciti. Ci siamo riusciti ora. Mio marito adesso è lontano, combatte e combatte, è concentrato sulla guerra. A volte sembra non si renda conto della gravidanza. La vita che l'aspetta per ora è questa, una normalità messa in scena. Come fa Svetlana per i figli. Li descrive come stressati e depressi. Anche nei momenti di divertimento restano pieni di esitazioni.